Nulla mia cara? Oh Dio, non parlerai mica sul serio. Ma sì, certo. A stesse piccola. Se davvero tu non credessi più a nulla, io non potrei essere qui. E invece eccomi. Sono brava, asciuga quelle lacrime. E non puoi andare al ballo in questo stato? Al ballo? Ma io non ci vado. Sì, che ci vado. Ma dobbiamo sbrigarci. Perché anche i prodigi richiedono un po' di tempo. I prodigi? Guarda. Ma dove l'avrò messa la mia bacchetta magica? Ero sicura di... Bacchetta magica. E' strano. L'ho sempre con me. Ma allora dovete essere... Sì, la tua madrina. La fata smemorina. Ma dove sarà quella bacchetta? Oh, che sbadata. L'avevo messa via. Avete visto cosa ha fatto? Ma come avrà fatto? Vediamo un po'. Ah, direi che la prima cosa che ti occorre è una bella zucca. Buona zucca. Dunque, vediamo le parole magiche. Ehm... Salagadula, mencicabula, bibidi-bobidi-bu. Mettele insieme e chiaccade laggiù. Bibidi-bobidi-bu. Salagadula, mencicabula, bibidi-bobidi-bu. Fa la magia tutto quel che vuoi tu. Bibidi-bobidi-bu. Con Salagadula puoi far tutto quel che vuoi. Ma la frase però che tutto può è bibidi-bobidi-bu. Oh, Salagadula, mencicabula, bibidi-bobidi-bu. La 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 la. Bibidi-bobidi, bibidi-bobidi-bu. Bibidi-bobidi-bu. Guardate, guardate, è diventata una carrozza. Come avrà fatto? È stupendo. Certo. Non trovi? Ora, ad una bella carrozza come quella dobbiamo attaccare... Ehm... Dei toffa. Dei to-dei to-dei toffi? Oh, ho trovato, sai. Ne faremo un tiro a quattro, vedrai. È più facile a farsi che a dirsi ormai. Bibidi-bobidi-bu. Oh, questa cosa. Ce ne sono solo tre. E il quarto dov'è? Ah, sei là. Bibidi-bobidi-bu. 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 Oh, povero Lucifero. Mi sta bene, direi. Ah, dunque, dove eravamo rimasti? Ah, sì, certo. Non puoi andare al ballo senza un cavallo. Un altro. Ma stasera hai diritto a godere anche tu. Ti metto a cassetta lassù. Non sarei più un destriero, ma un baldococchiero. Bibidi-bobidi-bu. Ci siamo, direi. Soltanto vorrei dare un tocco finale. E sei tu, Tavia. Dico a te, tu farai da la che. Bibidi-bobidi-bu. Bene, bene, esalta dentro, cara, altrimenti farei tardi. Ma io... Oh, mia, non cercare di ringraziarmi. Oh, no, cioè di ringrazio, ma non mi sembra che il mio vestito... Oh, sì, è molto carino, molto. Santo cielo, piccola. Ma non puoi andare così. Vediamo, vediamo, cara, sei metri di dilù, colore del cielo. Questa notte è di moda qua giù. Eh, ci ho pensato un po' su. Ma vedrai che vissù. Bibidi-bobidi, bibidi-bobidi, bibidi-bobidi. Pu. Ma che meraviglia. Avete mai visto un vestito così bello? E guardate, scarpetti di cristallo Ma è come un sogno, un sogno meraviglioso divenuto realtà Eh sì, mia cara, ma come tutti i sogni, beh, ho timore che non potrà durare a lungo Solo fino a mezzanotte e poi... Mezzanotte? Oh, grazie No, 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 aspetta un momento, non dimenticarti, piccola Che a mezzanotte precisa l'incanto finirà e tutto tornerà come era prima Oh, sì, capisco, ma è molto più di quanto osassi sperare Oh, Dio ti benedica, cara, e ora... Oh, santo geno, è tardi, sai, perdi il ballo se lo fai In carrozza, monta, resta Sì, via la festa